Buon pomeriggio e benvenuti a un altro appuntamento con Trieste in diretta. Staremo insieme un'oretta. Nella seconda parte avremo con noi Hangar Teatri, che sapete è una realtà giovane e nuova che pian piano sta conquistando un suo spazio all'interno della galassia teatrale triestina. Siamo poi in questa prima parte in compagnia di Alfredo, mai non mi ricordo, Sidari, che è il presidente di Azzurra, Associazione Malattie Rare, che invece è una realtà che è presente da quanto tempo, Presidente? 24 anni quest'anno. Da 24 anni, esatto. Su quell'altra scena, ed è una scena tutto sommato più seria, ecco insomma. Allora, ha un po' più di... Le ultime volte che lei era venuto era molto, mi ricordo, era piuttosto... abbattuto, eccetera. La vedo un po' più sorridente, se devo essere sincero, poi non so se diciamo che un po' è il periodo e anche l'età, insomma, si invecchia. Era un periodo un po' difficile, un intervento molto importante, okay. E quindi la serietà ci vuole, insomma, la paura anche. Lo capisco. Però adesso la vedo un pochettino più sorridente, sì, anche per quanto riguarda l'attività di Azzurra, perché lei era quello che qualche tempo fa mi aveva un pochettino messo la pulce nell'orecchio quando si parlava appunto di volontariato, eccetera, sulle difficoltà che il settore andava affrontando. Voi sapete, perché poi dopo, insomma, è un argomento che torna con una certa frequenza, anche parlando con altri, la burocratizzazione cui siete sottoposti e che per certi aspetti toglie in alcuni casi anche il senso del vostro lavoro di volontariato, perché se uno deve stare dietro la scrivania a riempire moduli, domande, eccetera, e anche poi mi diceva di una certa, come dire, ritrosia, mettiamola così, da parte dei giovani di affiancarsi al volontariato. Cominciamo partendo da questi due problemi, diciamo così. Quello della burocrazia rimane. Non voglio neanche. Quello dell'avvicinamento dei giovani si sta risolvendo in qualche modo o ancora bisogna lavorarci sopra? Rimane sempre la preoccupazione, perché la scelta non è semplice. Fare volontario non è una cosa che si improvvisa, perché non si ha non si è preparati. Non si è preparati e non si ha un ritorno. Ecco, bisogna donare e non ricevere a volte neanche un grazie. Diciamo che adesso quest'anno non possiamo lamentarci, siamo in un periodo di conti e mi sembra che l'annata sia andata molto bene. Questo secondo lei è anche finito un pochettino quell'onda lunga del periodo pandemico che ha un pochettino, anzi non un pochettino, che ha investito anche voi? Questo un pochino sta cambiando, anche se negli ospedali bisogna ancora recarsi con la mascherina e quindi non abbiamo quella possibilità di fare grossi eventi, okay, come si faceva prima del Covid. Noi adesso in questo momento che abbiamo avuto una donazione, un lascito testamentario molto importante, poi abbiamo avuto una donazione da parte di un emerito professore universitario, il quale ha fatto sì che noi quest'anno abbiamo potuto soddisfare le esigenze di queste famiglie che hanno tanto bisogno. Che differenza c'è fra lascito e donazione? Lascito significa che... Lascito significa che c'è un'eredità, okay, post morte. Una donazione può essere in vita. Un atto di liberalità fatta anche... Certo, un'elargizione, una donazione in qualsiasi momento, insomma. Ok. È anche periodo di bilancio, appunto, questo Ma il bilancio, ripeto, queste due cose hanno fatto sì che, abbiamo potuto essere, ancora attivi. Lei ha un elenco che riguarda la vostra attività, no? Nel senso, e sì, sono le famiglie, insomma, che famiglie, voi avete aiutato. Quest'anno, ripeto, con questo lascito e con questo abbiamo potuto aiutare 27 famiglie, con una cifra molto importante, 65.520 euro dati a persone, a famiglie, con bambini con malattia rara, nei quali loro hanno speso questi soldini. Presentando le ricevute e le fatture, noi abbiamo potuto aiutarli. Li aiutate dove, per esempio?
capisco che è una domanda un po' che comporta una risposta che non è univoca, ma per esempio che cosa? Nelle spese per visite, sì, nelle spese anche per spostamenti, desumo, perché poi... Esattamente, possono essere nelle spese per delle visite mediche che magari non possono essere fatte qua magari a Trieste, oppure qualcuno si reca all'estero per, diciamo, il consumo dell'energia elettrica, può essere anche per esempio, non so, per dei farmaci che non sono, diciamo, ancora riconosciuti e che magari sono dei integratori, ecco, più che farmaci. Per queste cose qua dove appunto non c'è un aiuto, diciamo, economico da parte delle istituzioni. Inserisco un discorso che ho letto in un'intervista la scorsa settimana sul Corriere della Sera a Elio, quello di Elio e le storie tese. Sì. Lui ha un figlio che ormai è abbastanza grande, dovrebbe avere un 14-15 anni, che soffre di autismo. E lui ha detto ci sono in giro per il paese tutta una serie di associazioni che danno una mano, c'è per esempio, mi pare che si chiami Out, la pizzeria, anche a Trieste c'è una iniziativa, abbiamo ospitato anche le 2 persone che sono state tra l'altro premiate anche dal Presidente della Repubblica per quello che fanno, però lui dice il pubblico, l'area pubblica è totalmente assente per quanto riguarda il problema, cioè dice non si sa a chi rivolgersi, non c'è non si sa appunto. Ora, l'autismo non è una malattia rara, nel senso che desumo che vi siano dei protocolli ben specifici, eccetera. L'unica cosa che si sente ripetere è che alle prime avvisaglie che qualcosa non funziona benissimo si deve appunto muoversi, però poi voglio dire è un po' un deficit, no, del paese in questo senso. Manca un po' di organizzazione, cioè dovrebbe essere istituzioni che decidono cosa veramente ha diritto una persona quando viene colpita da una malattia rara. Ci sono delle normative, ci sono delle leggi che poi però non vengono applicate. Logicamente quando nasce questo bambino qua non è che una famiglia sa dove cosa fare, no? Cioè dovrebbe essere istituzione che viene incontro, quasi arriva a casa e ti presenta l'elenco di tutto quello che hai diritto. E non c'è questo. E non c'è. Tra l'altro, in alcuni casi, quando si ha a che fare con questo tipo di problemi, poi, anche qui mi corregga se sbaglio, ci devono essere anche degli interventi sulla casa che vengono fatti, perché bisogna, immagino, anche allestire in alcuni casi una stanza, e non è che si va all'Ikea e si compra il mobile, cioè vuol dire è un qualche cosa che sconvolge la vita di una famiglia dall'A alla Z, cioè non è solo sapere che un tuo familiare è un bambino poi che sta male, c'è tutto quello che tutto questo comporta in alcuni casi. Ma gli spazi sono quelli, un appartamento può essere da 70, 80, 90 metri quadri, diciamo appunto per 2, 3, 4 persone, però chiaramente quando diciamo uno deve mettere dentro un letto, una carrozzina, diciamo, un ventilatore, tutti questi strumenti medici che sono in una stanza dell'ospedale, diventa tutto più piccolo, poi le porte hanno una misura, diciamo, inferiore rispetto a quello che serve, e sarebbe anche questo da rivedere un attimino. Ripeto, la situazione non è rosea per la famiglia che deve... Per dirvi come delle volte anche le cose tutto sommato più normali possono presentare delle problematiche, a casa mia hanno fatto il cappotto e devo dire la verità, non posso lamentarmi del lavoro fatto, soltanto che ci si è accorti noi dopo che quantomeno un'uscita sul poggiolo, sapete che il cappotto, come viene dire, ristretto, sì, ha stretto il passaggio, e mia madre, che si sposta per sua scelta, e di questo sono contento perché l'ha deciso lei, con un deambulatore, può passare con estrema difficoltà in questo passaggio. C'è un'altra uscita, però non è l'uscita principale per andare in terrazza. Quindi, insomma, devo dire, delle volte basta poco per
per complicarti la vita. A maggior ragione poi se le cose di cui si ha bisogno sono come dire, enormi rispetto a questa stupidaggine del cappotto, insomma. Certo. E per esempio, non so se la domanda è, però in genere in quanto tempo si riorganizza un appartamento in funzione delle necessità di una persona che non stia bene? Ma potrebbe essere, diciamo, un periodo di 2-3 mesi. Comunque. Sicuramente, perché diciamo per allestire un appartamento di questo tipo qua, io adesso sto aiutando una famiglia dove appunto cioè, il figlio si sta diciamo, staccando dalla famiglia diciamo, dove è nato, e quindi ci vuole diciamo, del tempo, perché insomma cambia un po' tutto, oltre la larghezza delle porte vanno anche diciamo, cambiati i sanitari, devono essere più alti, devono essere applicate delle maniglie per alzarsi o sorreggersi dal water. E bisogna avere diciamo, una cucina nella quale cioè, si alza il piano cottura o si abbassa, sono tutte queste cose qua che vanno diciamo, ad incidere sul bilancio familiare, che costa tutto quanto il doppio rispetto a una famiglia normale. E voi anche di questo, ove possibile, vi occupate, quantomeno date una mano a queste famiglie che hanno questa necessità. Noi cerchiamo di essere presenti in ogni luogo, in casa soprattutto perché diciamo, una volta diagnosticata la malattia, diciamo, il bambino, diciamo, la persona diciamo, che poi diciamo, rimane a casa, rimane a domicilio, quindi quello diventa insomma, c'è un posto da vivere per diverso tempo, e quindi è importante cioè, adeguare diciamo, a modo che sia una vita abbastanza normale, insomma. Allora, c'è tra le tante cose che avete fatto, credo in quest'ultimo anno, 2 importanti donazioni, una al Burlo e una, credo sia già fatta, quella a Catinara o in corso di... Allora, quella del Burlo è già stata ultimata nel mese di dicembre, cioè nell'altro anno. Abbiamo acquistato un ventilatore polmonare della cifra di 31.500 euro. Cos'è diciamo, un ventilatore polmonare? Un ventilatore diciamo, per ventilare diciamo, un bambino, un neonato. Ecco, questo nel reparto di neonatologia. E l'altra invece ci siamo spostati invece in pneumologia di Catinara, perché logicamente quando diciamo, i ragazzi crescono vengono spostati a Catinara. E qua diciamo, è un po' diciamo, un grosso aiuto anche questo, insomma, cerchiamo di essere presenti in ogni luogo dove è possibile con quello che riusciamo logicamente a raccogliere. Sempre un ventilatore polmonare anche a Catinara? No, a Catinara abbiamo acquistato un set booting diciamo, che riguarda un videobroncoscopio. Ho capito. E quindi questo lo utilizzerà il professor Confalonieri. Il professor Confalonieri, certo. Che ogni tanto viene anche nostro ospite. Poi mi raccontava di una bella iniziativa che avete fatto con le scuole, sì. Soprattutto con il Dante. Esatto. Che è la scuola mia, adesso non so se si parla delle medie o delle superiori. Delle medie. Vabbè, io andavo alla Rismondo, però insomma l'edificio è quello, ecco, insomma, per cui... Io frequentando queste famiglie, visitando loro, ho visto questo ragazzo che si chiama Max, che diciamo che ha diciamo, una vita abbastanza tranquilla a casa. Però diciamo insieme al papà produce dei quadri, cioè pitture, si diverte a dipingere. E allora ho pensato che la cosa poteva essere interessante. Trovandomi con le maestre all'interno del Burlo che appunto cioè, seguono i bambini che sono in oncologia. Quella è un'altra iniziativa. Quella è un'altra iniziativa, esatto, sì, perché la scuola in ospedale è molto importante, non si lascia il bambino solo, continua a studiare e quindi è un'iniziativa lodevole, sì, per chi l'ha inventata, e queste cose diciamo, per chi diciamo, le fa apparire diciamo, è molto importante. Quindi diciamo, siamo stati presentati dalla dottoressa Dell'Antonia, che è la referente della scuola di Dante, e ci ha ospitati presso i suoi ambienti. Abbiamo fatto questa mostra diciamo, di pittura, in quale 5 giugno sarà la premiazione, abbiamo coinvolto tutte le classi e questa è una speranza diciamo, che noi portiamo avanti e che vogliamo in qualche maniera includere Max all'interno diciamo, con i ragazzi diciamo, della sua età o magari anche più piccoli, in modo che abbia diciamo, una soddisfazione per continuare a dipingere. Per quanto riguarda invece i ragazzi della scolaresca, vorremmo con loro
seminare e creare, diciamo, un po' di emozioni in modo che loro, cioè, riescano a capire cosa vuol dire essere affetto e portare un handicap. Questi ragazzi qua, la nostra speranza è che possano costruire domani una Trieste nuova, una Trieste migliore, consapevoli del fatto che... diciamo, di quello che può soffrire, diciamo, un ragazzo che si trova, diciamo, con una disabilità. Qual è secondo lei la, come posso dire, allora, non si può generalizzare, perché mi rendo conto che voi vi occupate anche di patologie anche differenti, quindi non è che si possa appunto, ma qual è la cosa di cui hanno più bisogno i ragazzi che si trovano e le famiglie che si trovano ad affrontare questi problemi? Cioè, che cosa manca? Uno potrebbe dire, boh, la questione potrebbe essere quella delle barriere architettoniche che... Questo senz'altro. Le barriere architettoniche, ci siamo ancora fermi a le barriere architettoniche abbiamo già parlato diverse volte, diversi anni fa, abbiamo fatto dei censimenti, ma purtroppo la città è strutturata in una certa maniera che alcuni condomini non sono nemmeno d'accordo di togliere dei gradini. Abbiamo avuto già anni fa, diciamo, la nostra famiglia... Questo io trovo, non riesco non riesco a concepire, anche perché al di là di questo, ma Vincenzo Zoccano, uno degli slogan di Zoccano è: dove sta meglio una persona che ha una disabilità, sta meglio anche una persona normale. Quindi secondo me, poi questi sono anche casi di cattiveria, ma lasciamoli perdere, lasciamo che si friggano nella melma dove decidono di andare comportandosi in questo modo. Io trovo veramente inconcepibile, però il problema è comunque una costante. Questo problema dovrebbe risolvere l'amministrazione comunale, credo, è un problema che... Ma io sarei per gli editti in un certo caso, no? Cioè proprio una roba senza sentire né A né B né C, e qua si deve fare. Vabbè, però lo so. Insomma, poi si viene accusati di essere altro, però comunque questo rimane un grosso problema, sì. Laddove l'atteggiamento nei confronti, qui entriamo in un altro discorso, mi rendo anche conto, l'atteggiamento nei confronti dei ragazzi e, ripeto, che vivono il problema, com'è? È un problema che vengono seguiti i bambini. Dall'inizio i bambini vengono seguiti amorevolmente. Arrivati al 18° anno, io non so perché, non so cosa cambia, perché diciamo non è che da un giorno all'altro cambia, sì. Uno cresce di 20 anni, no? Cresce di qualche giorno in più, e questo diventa un dramma per lui e per la famiglia. Perché diventa un caso cronico. La cronicità, diciamo, non è più considerata come, diciamo, nell'età pediatrica, e questo dovrebbe essere risolto. Anche questo è un dramma per le famiglie. Perché poi anche, mi perdoni se la interrompo, credo che lì il dramma sia anche delle famiglie che si chiedono cosa succede dopo di noi. Sì, ma succede subito dal 18° anno. Cambia subito. Cioè lei dice c'è già un atteggiamento... Cambia subito. Non ho capito. Cambia subito, è diventato cronico, non è guaribile, non si può fare niente, non facciamo più niente. Cioè, nella tenera età, diciamo, viene amorevolmente curato, seguito, sì. No? Poi, diciamo, in un certo modo non viene nemmeno più quasi seguito qua, diciamo, dovrebbe quasi sparire, si può dire. E questa, diciamo, è un problema che ce lo portiamo avanti da anni, ecco. Che lei sappia, il Burlo, quanti ragazzi e ragazze segue con malattie rare? Se ha senso come domanda, per capire anche, diciamo così, l'entità del problema. La casistica è un po' cambiata. Io dico sempre non ho i dati precisi, anche perché adesso con queste nuove normative la privacy non ci permette di divulgare come si faceva un tempo. Un tempo si parlava di bambini con nomi e cognomi, oggi, diciamo, invece questo non è più possibile. Fortunatamente, diciamo,
ci sono, come si può dire, sono diminuiti i casi ecco, rispetto a quello che è successo ai miei tempi, insomma negli anni '80. E questa è un po' la prevenzione, i screening che vengono fatti anche nei prossimi giorni. Anche mio figlio farà, diciamo, un esame per vedere, insomma, il tipo di DNA, se ha qualche problema un domani per avere dei figli, perché noi, avendo avuto una figlia con malattia rara, diciamo, sia da parte mia che di mia moglie, eravamo portatori sani al 50%, quindi questa è una cosa molto importante. Cioè poter anche appunto, certo. sì. Come si, vediamo se riesco a individuare la domanda correttamente, come cambia il vostro lavoro? Perché voi avete cominciato 24 anni fa, sì. Non è moltissimo per certi aspetti, però è parecchio, perché voglio dire, probabilmente c'erano anche legislazioni differenti, non c'erano o non erano del tutto sviluppati alcuni strumenti come potevano essere i social, la rete e tutte queste cose qua, che comunque magari si affacciava. Quindi immagino che il vostro lavoro sia cambiato, e per quanto riguarda ciò che avete a disposizione per comunicarlo, ma poi, voglio dire, deve innovarsi in ogni caso. Ma il nostro lavoro è molto importante ed è molto difficile. Non abbiamo orari, non è che si fa 4 o 6 ore al giorno, si lavora a volte anche il sabato e la domenica, si lavora ininterrottamente ed è cambiato tantissimo, perché all'inizio noi avevamo dei rapporti molto stretti, diciamo, e molto più umani rispetto ad oggi. Diciamo che tutto questo ha avuto un percorso forse più facilitato, anche se non avevamo i social, ma avevamo un rapporto umano diretto. Io mi recavo presso gli studi dell'amministrazione, sia comunale, provinciale, regionale, e se anche non avevo un appuntamento, nell'arco di mezz'ora, un'ora, potevo anche tenere 2 ore, ma ero ricevuto. Oggi come oggi questo non è più fattibile. Mi mandi una mail, non è una risposta a questa. No, è la cosa peggiore che immagino uno possa sentirsi. Cioè, se io mi reco presso gli uffici istituzionali, vuol dire che ho bisogno. Ma grazie a Dio per me non ho bisogno più niente, ho bisogno per queste famiglie, ho bisogno per questi bambini, per queste famiglie che soffrono giornalmente, e questo dobbiamo dirlo sicuramente, che dobbiamo aiutarli, è un nostro dovere. Chi è sano deve aiutare le persone che non hanno la salute. Ho posto male la domanda, ma lei ha inquadrato un altro problema, quindi va bene. In realtà intendevo dire come cambiano anche le iniziative che Azzurra ha per farsi conoscere o anche per raccogliere dei contributi. Beh, le iniziative inizialmente, diciamo, dal 2000 in poi erano tantissime. Io avevo un elenco, diciamo, mensile che, diciamo, mi spostavo da una parte all'altra. Ultimamente sono un po' cambiate, diciamo, si sono ridotte, però adesso ultimamente quest'anno abbiamo avuto un invito molto importante da Alessio Colautti, siamo stati presso il suo teatro con Andrea Bini e quindi abbiamo raccolto... Binetti, chiedo scusa, abbiamo raccolto 1.054 euro, insomma una cifra molto importante, insomma, per un teatro così piccolo, per una serata è stato un grosso aiuto. Prossimamente avremo un altro invito da parte del maestro Corrado Canulli all'8 e il 9 di giugno. Danza, qui si tratta Danza, arte e effetto, sì. E anche qua saremo al Teatro Sloveno, dove speriamo appunto che queste persone che verranno, diciamo, a seguire il saggio del fine anno possano, diciamo, donarci qualcosa per poter, diciamo, continuare la nostra attività. Anche perché poi è anche vero che come dire, in giro c'è tanto bisogno, quindi poi dopo sì, uno deve anche viene anche messo nelle condizioni purtroppo di dover scegliere dove destinare, a chi destinare. Insomma, la cosa migliore sarebbe fare un po' a tutti, insomma, no? Tanto prima o poi arriva a tutti quanti, però è difficile anche questo, desumo, perché poi... L'appello che noi continuiamo a fare è sempre il 5 per 1000. Ah beh, siamo in periodo, è una parte importantissima, diciamo, che al contribuente si può dire, cioè non costa nulla.
E quindi questo è un appello che lo continuiamo a fare ogni anno, aiutateci almeno diciamo, con una firma diciamo, che non costa nulla. Anche perché adesso appunto è il siamo periodo vicini, certo, e siamo quindi vicini. e lì basta andare, immagino, sul sito Sì. e c'è tutto quanto. Noi purtroppo non possiamo dare Lo so, un tempo era più facile. Un tempo era più facile anche perché bisognerebbe anche... Anche presso i CAF diciamo, ci recavamo con i nostri dépliant, lasciavamo diciamo, un'impronta dove appunto le persone che venivano a fare il 730 cioè, vedevano insomma, a chi donare, insomma, anche perché non è che uno, non abbiamo un elenco vero e proprio insomma, dove siamo tutti quanti registrati e uno può scegliere, no? Cioè, bisogna farsi la pubblicità da soli e quindi questa è anche l'occasione buona. Se andate sul sito di Azzurra e trovate tutto. Posso chiederle, mi è venuto in mente così, una curiosità, qual è stato il primo intervento di Azzurra, cioè la prima forma di aiuto che l'associazione ha fatto, se la ricorda, desumo di sì? Beh, la prima forma di aiuto è stata quella che abbiamo inaugurato una sala d'aspetto al Burlo e questi abbiamo comprato gli arredi e poi diciamo, abbiamo piantato un albero e questo è stato diciamo, un buon inizio. Avevamo la presenza anche del professor Camerini, che era una persona diciamo, di grande cuore, l'aiuto di Primo Rovis, queste sono le persone che ci hanno aiutato all'inizio. Io mi ero speso da subito andando ad accogliere le persone che venivano al Burlo, all'entrata del Burlo, o addirittura quelle che arrivavano dalle altre città d'Italia, andavo a prendere in aeroporto, in stazione. Ecco, la nostra attività è iniziata in questo modo, essere vicini alle persone ed aiutarle in questo modo per poter diciamo, allevare il loro dispiacere. La prossima invece che avete, non si può dire perché immagino dovete fare anche a livello non so di acquisto di cose, avete già in mente che cosa fare oppure deve immagino passare anche il vaglio del consiglio direttivo? Di iniziative nostre vere e proprie non ne abbiamo perché non riusciamo ad organizzare niente, qualunque cosa si voglia organizzare bisogna spendere dei soldini e la nostra mission è quella di aiutare le famiglie, quindi noi tutto quello che raccogliamo doniamo 50% alle famiglie e 50% alla ricerca che sarebbe Burlo e Catinara per le strumentazioni che servono diciamo, per curare queste malattie rare. Iniziative che pensiamo di essere invitati è proprio questa, appunto, cioè il Teatro Sloveno con Corrado Canulli e poi puntiamo molto diciamo, sulla Barcolana che da 4 anni siamo ospiti presso il gazebo dell'esercito italiano. Se poi ci sono altre iniziative, tanto bene, noi siamo diciamo, disponibili a essere presenti in qualunque iniziativa. Allora, io sono contento perché la vedo più, come dire, più rilassato rispetto alle altre. Ma le donazioni che abbiamo ricevuto quest'anno sono state queste qua, molto importanti. Ecco, se lei fa il conto, 65.000 e 30.000, insomma abbiamo toccato circa 100.000 insomma, di donazioni. ricevute e donate. La vedo molto tranquillo, ecco, insomma, sì, è anche gasato, ecco, insomma, e questo è veramente bene. Allora, grazie ad Alfredo Sidari, io sbaglio sempre, devo fare, no, presidente di Azzurra, buon lavoro. Grazie, e magari ci vediamo più avanti anche sotto Barcolana, magari così continuiamo a parlare, sperando che nel frattempo cambi qualche cosa anche a livello istituzionale. Grazie e aiutateci. Con il 5 per 1000. Pubblicità, poi cambiamo argomento. Grazie Umberto. Allora, la seconda parte di questa puntata di Trieste in diretta, come ho detto, avremmo parlato di una serie di iniziative che riguardano Hangar Teatri, lo facciamo assieme a Aura Zanier, è corretto? Zanier. Zanier, quindi con una N sola? Ok. Aura Zanier, lo dico anche per la regia così hanno tempo per correggere eventualmente il sottopancia, e con Francesca Artiglia, questo è corretto, che appunto fanno parte di Hangar Teatri. Hangar Teatri è una novità, no, non è tanto una novità, perché per dire la verità, da quanto tempo funziona? Dal 2017. Ecco, quindi sono insomma, già un po' di anni. Hangar Teatri solo per il fatto che, devo dire la verità, forse da incoscienti,
hanno rilevato una carrozzeria e hanno trasformato questa carrozzeria in un luogo dove si fa teatro, dove si fa musica, dove si fanno tante cose, fra l'altro, perché ci sono anche, correggetemi se sbaglio, corsi di yoga, proiezioni di film, ci sono anche, insomma, c'è un sacco di cose. Già solo per questo il vostro lavoro è encomiabile, ma insomma è anche una realtà molto presente sulla scena teatrale e performativa cittadina, tant'è vero che credo che sia il secondo anno consecutivo che all'interno di Trieste Estate Hangar organizza, come si chiama proprio la parte di Trieste Estate che va in giro per le periferie, che nome ha? Trieste Estate fuori centro. Fuori centro, fuori ecco, centro. Poi mi è venuto in mente. Quindi insomma, allora, che cos'è adesso Hangar Teatri? Perché insomma non è più, ah sì, sono i ragazzi della carrozzeria. Sì, rimaniamo sempre i ragazzi della carrozzeria, Questo guai se... perché è una storia che ci piace sempre molto raccontare, di cui andiamo tutti estremamente molto fieri. Scusa se interrompo, tra l'altro mi sembra anche di capire molto ben accolta anche dalla zona circostante. Beh, oddio, questo sicuramente è l'obiettivo a cui... No, anche perché voglio dire è in una zona molto, molto particolare e quindi questa città in genere quando qualcosa di nuovo si affaccia è sempre, però mi dicono che insomma che è anche molto ben vista, ecco, per cui. Bene, siamo contenti del feedback. Io sto da quelle parti, per cui mi informo. Benissimo. No, è un macro progetto che racchiude al suo interno una miriade di piccoli progetti e stiamo lavorando molto con molto impegno di tutto il nostro personale, si va dal comparto tecnico a quello amministrativo a quello progettuale, comunicativo. Tutti stiamo lavorando veramente molto, però sono anche tante le soddisfazioni che arrivano poi dalla città, dal comune, che per il secondo anno ha deciso appunto di confermarci la fiducia nella gestione degli eventi nelle periferie e appunto tutta una serie di conoscenze e progetti a catena che si sviluppano. Quest'anno abbiamo insomma acquistato un altro punto di via Pecenco e con grandi prospettive, non spoileriamo ancora niente, no. però ecco, avere anche più sedi nello stesso spazio e poter lavorare tutti insieme accanto al teatro ha sicuramente dato una spintarella in più anche nella gestione di tutte le faccende. Ecco. Hangar Teatri ha una sua stagione, no? Che sì, come la maggior parte dei teatri, diciamo, è settembre-maggio, però adesso insomma, ottobre, sì. sta cambiando molto, per dire la verità, anche in questo. Quindi il teatro è sempre il core business di Hangar Teatri, però c'è dell'altro anche, appunto, no? Sì, come dicevamo, c'è una progettualità che spinge lo spazio, che spinge il teatro, che spinge l'associazione, che è Teatro degli Sterpi, che è una... Ecco, qual è il rapporto fra Hangar Teatri e Teatro degli Sterpi? Cioè un rapporto di struttura e sovrastruttura? Sì, praticamente Hangar è... Nello specifico, no, Hangar è il contenitore, è il luogo di aggregazione che tutti conosciamo, che tutti conoscono in città, anche solo perché è molto visibile anche in mezzo ai palazzi di via Pecenco. Poi con un colore che è a rischio per certi, e qualcuno potrebbe anche confonderlo con quel colore. È vinaccia, sì, è un colore è vinaccia, sì, è vinaccia. Ben specifico. Però appunto quella che è la stagione e quindi quella che è la rassegna poi che viene curata poi da Teatro degli Sterpi viene accompagnata da una serie di progetti ai quali lavoriamo nel corso di tutto l'anno insieme a dei partner che sono italiani, internazionali. Lavoriamo anche molto con la Slovenia, sì, per creare delle sinergie, diciamo, fruttuose anche tra il nostro paese e la Slovenia.
e quindi anche tutti i paesi limitrofi, e appunto Percorsi Urbani Spericolati è uno di questi progetti, nasce proprio così, nasce in seno a un bando a cui abbiamo applicato nel 2023. Bando della regione? Della regione, sì, okay. Regione Friuli Venezia Giulia, nel 2023, bando creatività. Sì, esatto, bando creatività, per cui questo bando ci chiedeva come mettere insieme la creatività dei giovani e le esigenze dell'azienda proprio in sé. Ci stavamo interrogando un attimino su come rispondere a questo bando e niente, siamo poi entrati in contatto con altre realtà che avevano già affrontato più o meno la stessa cosa. Noi abbiamo deciso di continuare questo filone del progetto Percorsi Spericolati, che ha visto in realtà la sua nascita in un quartiere periferico di Milano, proprio la nascita, il primo input. Con lo stesso nome? No, no, si chiamava Knowhow. E diciamo che ci siamo portati dietro da questa esperienza con cui eravamo entrati in contatto tutti i partner, primi tra tutti la Fondazione Pietro Pittini e Magma SRL di appunto Milano, e abbiamo insomma impostato questo progetto che ha visto il lancio della call da pochissimi giorni e rimarrà attiva fino al 13 giugno, quindi nemmeno tanto tempo. Nemmeno tanto tempo, esatto, i posti sono limitatissimi e ora appunto vi spieghiamo 12? Un attimino meglio. 12 posti. Ecco, sì. come a parte che ha è meglio non fare come si chiama, l'acronimo, ma lasciamolo perdere, insomma. No. Però può essere anche simpatico, non lo farò. In che cosa consiste esattamente allora? Allora, Percorsi Urbani Spericolati è un modo per mettere insieme dei giovani di Trieste principalmente, ma non solo, diciamo di tutta l'area del Friuli Venezia Giulia, principalmente la città di Trieste, ma anche Gorizia, e quindi mettere in relazione i giovani e delle imprese, delle aziende di varie dimensioni, di varie origini e operative in ambiti diversi, per creare delle sinergie fruttuose che possano, diciamo, creare degli scambi tra il sapere reciproco, che creino delle relazioni reciproche e mettano in relazione quelle che sono le conoscenze dei giovani e quindi anche le esperienze dei giovani, soprattutto pensiamo nell'ambito del digitale, e invece le esigenze e anche le possibilità che danno queste aziende, che potrebbero dare queste aziende a questi giovani, anche solo per fargli vedere che cosa fanno nel concreto. E quindi l'idea è proprio quella di innanzitutto creare, cioè il progetto, per come è pensato, è strutturato in varie fasi, e adesso abbiamo aperto la call che si concluderà il 13 di giugno. Noi nel frattempo, man mano che arrivano le candidature, proseguiremo nella selezione, faremo dei colloqui, quindi inizieremo a conoscere i ragazzi, a capire che cosa li spinge a candidarsi, che cosa sono anche un po' le loro idee, le idee che si sono fatti, le loro ambizioni, i loro sentimenti a riguardo. Daremo soprattutto anche un'attenzione particolare a quelli che sono i ragazzi che non stanno lavorando, non stanno studiando e neanche stanno cercando, diciamo, una strada, quindi i cosiddetti NEET, che è una parola che ultimamente si sente spesso nominare, e in Friuli Venezia Giulia c'è il 13,5% di ragazzi che appartiene a questa categoria, cioè non è poco, ed è un dato che ci fa riflettere, che deve fare riflettere. Per noi l'importante è proprio questo, capire chi sono innanzitutto i ragazzi, chi sono queste persone di 18 anni, perché è un'età dai 18 ai 30 anni. Ecco, avrei chiesto anche appunto qual è come dicono quelli che pensano di parlare bene, il range di età compreso, insomma. Sì, tra i 18 e 30. Sì, ed effettivamente
vuol dire giovani. Ecco, sì, vuol dire giovani e vuol dire anche all'interno di questo range persone diverse. L'idea è proprio quella anche di metterli insieme tra di loro, quindi lavorare su più livelli di relazione, quindi sia tra i ragazzi, quindi anche li divideremo in gruppi, poi in una seconda fase quando affronteranno poi il lavoro sul campo verranno divisi in gruppi e realizzeranno poi una progettualità divisi in gruppi, quindi impareranno anche a relazionarsi tra di loro, ma anche poi la relazione con le imprese, con le aziende, con diciamo un'istituzione. Questo poi che cosa dovrebbe produrre? Passiamo alla seconda fase dopo la selezione. Questi ragazzi saranno coinvolti in dei laboratori che riguarderanno diverse tematiche. Uno, primo fra tutti, la fotografia, un altro laboratorio sulle soft skills, un altro di scrittura creativa, cioè tutti i laboratori che gli permettano di tirar fuori il loro sì. Questo sapere tirato fuori attraverso questi laboratori sarà utile in un secondo momento nel vero e proprio contatto con le aziende. I ragazzi saranno ospiti delle aziende che appunto abbiamo scelto e passeranno un tempo, ci immaginiamo, poi sulla pratica vediamo come sarà, però 1 o 2 giorni intensiva presso proprio queste aziende divisi in gruppi per rendersi conto di quali potrebbero essere le difficoltà che ha un'azienda a vendersi sul mercato, a comunicarsi. E che tipo di aziende sono? Diciamo che non possiamo ancora spoilerare i nomi, però riguarderanno diversi ambiti. Abbiamo il food, il sociale, l'artigianato, capito? Sì. E il fashion. La moda. Quindi diciamo, fondamentalmente adesso non vorrei, è un progetto che guarda a 2 realtà, cioè è la realtà dei giovani ma anche la realtà delle aziende che abbiano voglia di mettersi in gioco. Di mettersi in gioco, sì, La ricerca di nuovi stimoli giovanili magari. Ecco, perché poi c'è questo problema, adesso poi in questi giorni si parla spesso, no, dei giovani, anche di che cosa significa essere giovani soprattutto nel nostro paese, perché insomma io ho un collega col quale ancora mi diverto a discutere, cioè, dire, il giovane a 50 anni, eccetera, perché purtroppo questo paese è un paese per vecchi il nostro, insomma, diciamo la verità. In questi giorni però non so se qualche cosa se sta cambiando veramente qualche cosa, oppure non vorrei che se fosse in atto un cambiamento, questo cambiamento non sia in realtà, però noto che in alcune recensioni dal Festival di Cannes noto un certo fastidio da parte di alcuni giornalisti, perché dicono il Festival di Cannes sta facendo vedere che persiste una generazione di cineasti anziani che non è più al passo con i tempi, che continua imperterrita a fare sempre lo stesso suo film, e mi ha stupito un pochettino leggere queste cose, perché delle volte erano magari dette tra 4 mura, non erano espresse in maniera così preponderante. Può anche darsi che per un colpo di sfortuna succede nelle annate dei festival che arrivino dei film brutti tutti assieme e per un altro colpo di fortuna o sfortuna siano tutti quanti realizzati da registi eccetera, però vedo che almeno da quel punto di vista si sta creando un certo irrigidimento, ecco, insomma. Penso anche, mi rendo conto che sono tutte così, penso anche per esempio che non so quanto sia produttivo affidare il prossimo Festival di Sanremo, posto che il Festival di Sanremo sia però mi sembra di capire che il Festival di Sanremo si stia avvicinando ad un linguaggio più giovane,
possiamo perdere il fatto che la canzone migliore secondo me è quella dei ricchi e poveri, ma questo è un altro discorso, forse non lo puoi dare a uno di più di 60 anni, cioè voglio dire, si sta un po' ragionando su questo. Non capisco, ripeto, se sia un bene, cosa che penso francamente, o se sia anche invece, non vorrei che buttando via il bambino, in questo caso l'anziano, si butti via anche l'acqua sporca. No, ma anzi, non buttiamo via assolutamente no, non buttiamo gli via anziani. nessuno. No, se lo faceste non è che contesterei, però voglio dire, vedo che per la prima volta c'è una certa, come posso dire, si dice, no? Cioè, basta. Nonnismo, sta dicendo? No. No, cioè, laddove fino a qualche tempo fa tutto questo era anche abbastanza accettato, no? I grandi maestri non si toccavano, questa cosa qua mi sembra un cambiamento voglio dire, all'interno di un discorso proprio che deve far emergere i talenti, le passioni e anche la creatività dei giovani, insomma. No, certo. Ma per quanto riguarda, credo, noi, la nostra esperienza, per noi è il nostro core, ma perché noi stessi siamo per l'80% giovani, cioè sotto under 40, nel senso, quindi noi... Chi è l'anziano? Falzarano? Ma Fulvio non sarebbe non contento. può difendersi. Vabbè, io sono di appartengo a quella generazione. Cioè siamo comunque noi stessi, cioè, fa parte di Hangar, fa parte di noi proprio lavorare con i giovani, lavorare nel creare comunità, cercare di creare comunità, e lo facciamo appunto a partire dal teatro, a partire dal posto, dal luogo. Perché poi nasce dal CUT Hangar, adesso non so se è un'affiliazione diretta o comunque insomma da lì. Tra l'altro stamattina stavo un pochettino riguardando le cose, preparandomi un minimo per l'intervista, e insomma, uno dei testi teatrali che non si vede nei teatri principali triestini da decenni, credo, Marat de Sade, lo fece il CUT, quanto tempo fa? Sarà comunque un 10-15 anni fa, insomma, però certe cose, una volta per vedere le farse bisognava andare dagli amatoriali, adesso per vedere un po' di teatro nuovo, un po' di teatro sperimentale che anche ti indigna, perché giustamente poi il teatro è fatto anche per questo, perché uno deve tornare a casa con le risposte, con le domande, non con le risposte, però c'eravate voi e pochi altri, lo sloveno perché guardano i tedeschi, però insomma, beata loro, ecco, detta, che ci siete voi, ecco, insomma. Sì. È anche una responsabilità. Sì, lo è, sì, lo è, anche perché non è facile poi, anche soprattutto di questi tempi, riuscire a creare delle relazioni, poi a ingaggiare di fatto questi ragazzi. Noi adesso abbiamo aperto la call, speriamo di ricevere delle candidature, molte candidature, e ne abbiamo già ricevute, però è molto importante il fatto di riuscire a coinvolgere poi attivamente le persone, appunto, e offrire dei corsi professionalizzanti, perché parliamo proprio di corsi tenuti da professionisti, appunto, come diceva prima Aura, abbiamo molti professionisti sia di Trieste ma anche provenienti appunto da Milano o da fuori. Che tempi avete? Cioè adesso c'è la call fino al 13 di giugno, poi c'è una seconda fase che arriva fino ad e poi parte la fase più operativa. Come funziona poi? Allora, nel concreto, appunto, la call terminerà il 13, poi il 17 usciranno i risultati, e il 24 ufficialmente all'interno del TACT Festival, che possiamo dirlo perché è uscito oggi la notizia, ma quest'anno sarà a Borgo San Sergio, che è il festival che appunto curiamo, il festival estivo che curiamo. C'è anche una roba che si chiama Indagine a Borgo San Sergio, mi pare. Sì. Questa sarà una cosa, ma che insomma
ne parleremo specificatamente. Ce n'è perché il programma è ricco, però sì, appunto all'interno della cornice del TACT ospiteremo anche l'apertura ufficiale di percorsi urbani spericolati, dove ci saranno tutti quanti i protagonisti, i giovani, i formatori, le aziende e i partner. Proseguiremo con i primi laboratori pratici, quindi il 27 e il 28 con scrittura creativa, tenuto da Matteo Verdiani. Il 4 di luglio invece faremo un laboratorio intensivo sul B Corp e sostenibilità aziendale, per capire quelle che sono anche le nuove tendenze per quanto riguarda anche le imprese virtuose dal punto di vista sociale, come sta cambiando il mondo delle imprese anche dal punto di vista dell'attenzione rivolta al sociale, agli aspetti sociali e di welfare comunque aziendale. Proseguiremo l'8 e il 9 con un corso di fotografia, l'8 e il 9 di luglio con un corso di fotografia tenuto da Guido Borso, che è un giovane fotografo di Milano. Il 10 ci sarà invece una giornata dedicata alle soft skills cosiddette, quindi tutte quelle competenze trasversali che riguardano sia lo stare in gruppo, riuscire a lavorare bene in gruppo, riuscire a gestire bene il tempo, il lavoro e quindi capire come rendere al meglio sul lavoro e rendere al meglio anche quelle che sono le proprie sensibilità e anche i propri tratti distintivi. Avremo poi il 12 e il 13 luglio un laboratorio di smart animation, quindi sapremo tutto su come usare gli smart. Cioè li fate lavorare anche. Sì, li facciamo dopo, lavorare un sacco poi, per finire con i social media, quindi cioè, è un corso, è proprio un laboratorio totalmente gratuito, appunto, non è da poco, perché sì, sono molte ore dove effettivamente i ragazzi possono veramente mettersi in gioco e imparare. Forse l'avete detto prima, chiedo scusa per essermi eventualmente distratto, quanto dura poi il progetto? Ha una durata, sono progetti annuali, triennali? Questo è un progetto annuale, terminerà appunto dopo questa prima fase, ci sarà a settembre la fase di immersione in azienda cosiddetta, dove i ragazzi proprio passeranno queste giornate all'interno delle aziende e potranno iniziare la loro indagine sul campo e in gruppo lavorare al loro elaborato finale, quindi metteranno in pratica quello che hanno di fatto imparato. Poi ci sarà una sorta di restituzione. Esatto. A novembre, quindi il tutto si conclude in un anno, però questa è un'edizione zero per così dire, una prima edizione che speriamo continuerà insomma nel tempo. Allora poi c'è tutto, ma non abbiamo davvero tempo perché ci avviamo alla chiusura, ci sarebbe tutto il discorso di Fuoricentro, che appunto sono le iniziative, ma magari potremmo vedere di combinare ancora una presenza, così magari mettiamo insieme Fuoricentro e TACT, perché così diamo conto anche del vostro lavoro. In tal senso mi par di capire, ma lo accenniamo solo che volendo fare una sorta di volo pindarico che mette insieme anche percorsi urbani spericolati e Fuoricentro, molte delle aziende che hanno aderito hanno sede in, fuori centro. Esatto, lì c'è proprio il nostro core business nell'andare appunto fuori dal centro. Mi incuriosisce solo spericolati, perché percorsi urbani spericolati. Bisogna essere un po' spericolati per affrontare il fuoricentro. Come siete stati voi quando avete dato vita appunto ad Angari, insomma alla fine. Questo si tratta. Allora, siamo davvero in chiusura. Allora, noi ci vedremo, ripeto, quando incomincia Fuoricentro avete già in mente la prima data di Trieste Fuoricentro, 15 giugno, in piazza Tre Rivi a Roiano. Quindi faremo un po' prima, perché io in quel periodo sono in ferie, tra l'altro, insomma, e così parleremo ancora di Hangar e magari là poi potranno magari comunicarci quanti hanno aderito alla call, visto che si sarà appena conclusa, insomma. Va buon? Ottimo, perfetto. Allora, grazie a Aura Zanier e a Francesca Artiglia per essere state con noi. Buon lavoro a voi e a a tutti quelli che lavorano con voi. Noi ci vediamo domani, come sempre, alle ore 18. Buona serata, arrivederci.